Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Ave Maria, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, benedetta fra le donne, benedetto il frutto del suo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte.